Adesso dobbiamo trovare il grasso che non so dov'è. Madonna. Sta stronza mi ha fatto cadere. Haram! Dicevo senza cadere. Adesso mettiamo il grasso e poi mettiamo sui cuscinetti e evitiamo tutto. Ok, montato tutto. Adesso dobbiamo pulire lì tutto il grasso che è uscito. Però non trovo più il rotolo di carta igienica. Dove cazzo sarà? Ancora te? Ora che ho preso il rotolo di carta igienica puliamo tutto. Pulito tutto il grasso e nella prossima parte puliremo bene tutta questa parte.